Alexa, alza il volume Alexa, riproduci domani di Angelo Mango Non ho trovato domani di Angelo Mango Alzi sto volume, ho su qualche giorno e spacco la faccia Eh? Fa sempre come ti fai Mi metti quella che ti ho chiesto io per favore? Au Alexa Metti una canzone, per favore Alexa, alzi questo maledetto volume, molto spacco Alexa Alzi il volume al massimo, metti qualcosa, fa qualcosa però Riproduci quello che ho detto io prima di tornare abbastonata Cosa vuoi ascoltare? Ma va, fa un culo, tre volte l'ho chiesto Ma va, va Ma non metti niente Mi spiace, non ho capito Mi spiace Dì, potrei usare la voceman dentro di mea Grazie a tutti.